Guarda, oddio, guarda, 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 ma che cazzo è, ma guarda, è inizibile, Cristo, questo gioco scricchiola. Ciao ragazzi, ciao a tutti, sono Zebb89 e non troppo tempo fa ho caricato su YouTube un video in cui ho espresso tutto il mio disappunto per il fatto che GTA V Online è pieno colmo di cheater, tanto da rendere il tutto ingiocabile. Ad oggi ragazzi, secondo voi, la situazione sarà cambiata, Rockstar Games sarà riuscita a risanare la situazione bannando i cheater e limitando il problema? Scopriamolo insieme. Madonna qua, proprio, unzo, sto figlieco di merda, madonna ragazzi, madonna fa mi cambiare cecchino, è finito le pallottole, brutto lui. No, allora, ho visto un trance, ma vaffanculo, ma bitti che cazzo è, qui c'è gente che rompe il cazzo, chi è sto finocchio? Si, ma ero fermo imbecille, oh no. Ma po', ma che cazzo, da dove? Da dove? Da dove? Ma che merda? Mi sto di andare in Marocco. Oh no, volevo essere ucciso, mi sa. È rimasto fermo. Eh, ma non posso rubargli una macchina, paddo. Che ca... Come cazzo è possibile? Una bestia, dio caro, sulla spiaggia. Ma che... No, c'è qualcosa che non va. Forza. Ma non muore? Che faceva per terra quello? Era già per terra. Ma che ca... Che cazzo è successo, eh? Ma che ca... No, c'è qualcosa qui che non mi convince. Ma vaffanculo. Merda vivente, guarda. Ma chi che spara sti razzi strani? No, qui c'è un cheater. Sento puzza di cheat. Sento puzza di BM. No, no. Oh, pochi d'artificio. Oh. Ma che ca... Come mai ho questa roba? Come mai ho 25 sticky bomb che prima non avevo? Perché cazzo sta succedendo? Magicamente mi sono trovato delle armi che non avevo prima. Ma io vi giuro. Ma che ca... Gas. Cioè, io non ho mai comprato sta roba. No, ma ci sono i cheater che mi danno la merda. Ti rendi conto che gioco di merda? Mi trovo roba che non ho mai comprato perché me l'ha dati un cheat. E tra l'altro non so come me l'ha dati. Perché non ho raccolto nulla, non ho fatto un cazzo. La palla di neve, ma chi me l'ha dati? Ma cioè, non nevica nemmeno. Vedi che ci sono i cheat. Ma che ca... Io veramente... Piove e ho le palle di neve. No, vabbè. Ma che ca... Perché ho l'estintore? Cioè, non ha senso. No, no. Non è possibile. Io so che l'estintore non si dovrebbe avere neanche nel gioco. Infatti non c'è neanche l'icona. Tacci tua. Oddio. Ma guarda! Guarda! Mi hanno dato tutte le armi! Uno stronzo mi ha dato tutte le armi. Incluso quello del coso lì. Del DLC. Quello che hai se... Sai la versione console. No, il railgun. Io questa roba non posso averla. Perché non gioco a quelle schifezze. Di console. No, ora se mi trovo bannato all'improvviso mi incazzo. Con tutte le munizioni poi. Guarda, c'ho tutto. C'ho... C'ho ogni cosa. Cazzo è sta roba. Moschetto c'ho. 9999 colpi. No, queste sono le cose di cui sto parlando. Capito? Che la gente non ci crede. Eh, Zeb. Si vede che esagera. No, qua qua. Guarda, porca putta. Col blindato. Col blindato di merda. Ora, ora uso l'esplosivo. Vieni ora. Vieni ora. Vatti, uso l'arma che mi ha regalato i cheat. Questo qui, boh. Sto bazooka strano. Ma che... Oddio. Ma che non è un bazooka. Sono fuochi d'artificio. Ma guarda... Ma lo vedi? Ma lo vedi com'è in questo gioco? Guarda! Guarda! Totalmente ingiocabile. C'è uno addirittura. Non solo può citare per avere tutte le armi. Ma le può dare a chiunque. Le può dare a chiunque. La donazione. Indilezlez. No, è scandaloso. Perché veramente... Boh, certe cose... Ora, ora, Dio Bonino. Guarda. Ecco, ti ammazza. Con l'acqua! C'è, ucciso dall'acqua! Ucciso dall'acqua! Madonna, vai a cagare. La polizia proprio rompe il cazzo. Rompe proprio i coglioni. Ecco. E' Frenzino! Aveva Frenzino! Aveva il cazzo di Frenzino! Che non si può avere, mi sembra, il multiplayer con la... Ma guarda che merde! Guarda che sudici! Io non ci... Madonna che merdosi! Ok ragazzi, nuova sessione. Se ho ancora le armi è un problema, perché... Se gli altri giocatori notano che ho queste armi, potrebbero pensare che io sia un cheater, visto che il mio livello non rispecchia le armi che uso. Eh no, però mi hanno levato questi, vedi? Non ho più il minigun e altre robe, quindi in qualche modo il sistema capisce se ho i DLC o no, vedi, vedi? Meno male, perché io non voglio... Eh no, però l'accetta ce l'ho ancora, strozzata. Grazie a tutti! Grazie a tutti. Agua, agua, agua. Agua, agua. Ma ti devi dall'ep... Come on man, give me some money. No, no, no. Already have 120 million. Can someone spare some change? Ma che ca... Non muore mai, oh. Brutto, brutto. Dove pensi di andare? Madonna. Chiezzo di me. Ad amore, non muore. Oddio, è vincibile. È vincibile. Ce l'ho preso. Il mirino è diventato rosso. Ma non è morta. Ma... Don... Guardalo! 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 Vinci... Madonna, ragazzi! Ma... Non muore mai! Il primo che ho trovato nella sessione! Il... Madonna! Ti rendi conto o no? You ass! You invincible piece of shit! Madonna... Cheater... Shithead... It's called... Proximity Minds. It's called... Cheating Scumbag. Loser. Unskilled crap. It's called... I have no life! Loser! Loser! I'm 12 years old, then use god mode, because I don't know how to play! Cheating Scumbag! You little piglet! Using cheats! Report me, bitch! Se trovo... Una via d'entrata... Sto porcaio di posto... Ma vaffanculo! Da dove cazzo si entra? Porca ma... Eh... Madonna... Non muore? E mori? Eh... Cecchino! Gua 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 gua! Guarda che merda! Che cazzo è succe... Cheater di merda! Fa esplodire tutto sotto il culo! Aspè, ma che cazzo... Ecco... No, senti... Andiamo a trovarle... Vediamo che combinano lassù... Sto traffico di merda! Cristo signore! Ti levi dai coglioni! Unto, unto, unto... Non ti incastrare... Porca puntana! Ma guarda... Ma guarda... Trova sempre il posto dove incastrarsi! I am scared! You fucking shoot you mother fucker! Fuck you bitch! Succa blood mother fucker! You turd burglar! Spacco bottiglia! Ammazzo famiglia! Ammazzo famiglia! Vai! Questa la posso rubare? Oddio! Ho rubato un blindato! Andiamo eh! No! Brutto! Eh vabbè! Ma stavo guardando la mappa! Un bel po' di gente in questa sessione! Sento esplosioni! Il che non è mai un buon segno! Ma che c'è? Prendiamo una macchina e vediamo che cosa stanno combinando... Le persone là! E' cararmato! C'ha il carro armato! C'ha il carro armato! C'ha il carro armato! Sì! Va bene! Mori! Eh non more! Forza! Va bene il carro armato! Che fa questo? Che cazzo succede? Oddio c'ha il carro... No! C'ha il carro armato sta merda! Oddio è sparito! Qualcuno mi può spiegare che cazzo sta succedendo! Cos'è che esplode? Oddio! Guarda che cazzo! Guarda che macello! Guarda ti rubo la vita! Guarda che cazzo! Te lo aggoso! Te lo rubo! Eh non si può rubare! Oddio! Oddio! Ma che cazzo è successo! Cos'è successo? E' che qua sta esplodendo tutto... Vedo carro armati... ... sparire, comparire a caso! Ma che cazzo succede? Spieghi che ca... Senti, io te lo rubo E sparisce! E sparisce di nuovo! Che pezzo di merda Cheater bastardo Cane Velenoso Che succede qui? Scompasso di nuovo! E scompa... No, ma io non ci credo Cioè, butta i carri armati in giro così Li sperpera Non ci sto capendo un cazzo, eh Ecco, questi ora vanno in giro a punzecchiare Ma che ca... Ma questo è un poliziotto? C'ha la skin del poliziotto Dio, ma è normale sta cosa? Non lo so se è possibile essere un poliziotto Ma non mi risulta a me E poi sviene Che cazzo sta succedendo? Che cazzo? Non sparare No, questo è mio Questo è mio Questo appartiene a me adesso, eh Mi interessa Dio, trapass... No Trapassabile! Caro armato finto? Dio Nooo Ma che cazzo succede? Sarà lì il criccazzo Dio, caro laggoso Oh Che palle Più divertente è leggere la biografia di Fabio Fazio Io penso che sia veramente più divertente Che cazzo sta succedendo qua? C'è uno che si è messo come poliziotto? Dio Tutti immobili Ma Cioè o sta laggando O boh Non so che cazzo succede qua Casino Un macello Un unico Ma che cazzo sta succedendo? Non si capisce un cazzo Ed è nulla No, uno che prende le sembianze Di un poliziotto È uno che modda Perché non si può Ma qua, qua, qua Ma che casino Si diverte Si diverte Si teletrasporta in giro così Guarda poliziotto Qua è invincibile Oddio Oddio Invincibile Pezzo di merda Ma dov'è? Madonna Ti rendi conto che poltiglia? Unzo proprio Completamente sgangherato Mal funzionante Guarda là Un pidocchio Ma poi Poi è fiero Proprio così Non è che dice Beh dai Meglio non farlo Perché vengo banato No Tana sega a me Ma fierissimo Sei un pang? Ma qualche asshat Usa il moda di Dio Ma doma ragazzi Guarda Mi hanno nennato Sopra di me Un paio di veicoli davanti Oddio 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 Ma non Fa cazzo Ma dov'è lui? Dov'è lui? Non c'è Dio Benenichissima Anna Qua ancora? Veramente? Seriamente? Di nuovo? No No Te devi morire Guarda Polizio Guarda che merda Non mu- Qua! Guardalo Non muore Cacchino Questo gioco Penzo All'online Fa schifo Eh Certo Come ha fatto A farmi esplodere Così? Con cosa? Quello affare Non c'ha un cannone Che c- Madonna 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 Ora te lo metto su Culo E non si spacca E non si spacca Gua E non Madonna Ragazzi Qua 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 Ma è bello che scappa Capito? Guarda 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 Ma non mori Nemmeno Guarda Ma c'è un roccosso È invincibile È fortunatamente Invincibile Voi direte Eh però Quell'alto Non si spacca No Due tre razzi Si rompe Si deve rompere Non è possibile Che sia invincibile Che È livello Duecentododici Ah Non è mica moddato No no Questo giocatore Ha sicuramente Ottenuto Questo livello Da solo Guarda Ne sono sicuro Donna cara No Io non ce la faccio più Io Non lo so Non so Cazzo fare Perché C'è gente Nelle cose Manco Con due esplosivi Non scoppia Di che cazzo È fatto Madonna Sto gioco Guarda Online Pagherei 50 euro Per non farle esistere Madonna Ragazzi Sto gioco Va Non è mica Da finocchio Sta macchina Va Pezzo di merda Oddio Non muo Guardalo Guardalo Muore Non fa un cazzo Di nulla Vabbè Vedremo Come si evolverà La situazione In futuro Ragazzi Per ora Questo è tutto Noi ci becchiamo Come sempre Al prossimo video Wow Wow Porco Ma che cazzo È Da Ma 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 Fa Un culo Te Tu Non No